buongiorno cari amiche e cari amici io tra pochi giorni parto per il viaggio forse il viaggio più importante della mia vita andrò in armenia però prima di partire io vi voglio lasciare un ricordo di me un ricordo per una poesia una poesia che ci sarà nel cd che io ho registrato di poesie d'amore è una poesia particolare io l'amo moltissimo è di vincenzo cardarelli che si chiama l'attesa oggi che t'aspettavo non sei venuto e la tua assenza so quel che mi dice la tua assenza che tumultuava nel vuoto che hai lasciato come una stella dice che non vuoi amarmi come un estivo temporale s'annuncia e poi si allontana così ti sei negato alla mia sete e l'amore sul nascere ha di questi improvvisi pentimenti silenziosamente ci siamo intesi amore amore come sempre vorrei coprirti e di fiori e di insulti grazie a tutti grazie a tutti